Non ricordo più dove sia successo. Il posto preciso, forse in un lago di transito. Si trascinavano a quattro zampe per un grande cortile e mangiavano l'erba. Di strapici pelagrosi. Presente papà non potevano lamentarci di niente. Non potevamo lamentarci di niente. Lui sapeva che per sopravvivere all'uomo occorrono tre cose: pane, cipolle e sapore. Soltanto tre cose e nient'altro. Di persone così come i nostri genitori si è perso lo stampo. Se ne è rimasto in vita qualcuno, lo si dovrebbe mettere sotto una campana di vetro, in un museo, con divieto di toccarlo. Se si pensa a quello che hanno dovuto patire, quando mio padre è stato riabilitato per risarcire di tutte le sue sofferenze, gli hanno dato 2 mesate di paga, ma da noi in casa abbiamo avuto per molto tempo un grande ritratto di Stalin appeso alla parete. Per molto tempo, questo me lo ricordo bene, ma papà non portava rancore, erano tempi così diceva. Un'epoca crudele, costruivamo una nazione forte, l'abbiamo costruita e abbiamo sconfitto Hitler, questo diceva. Sono cresciuta da ragazza giudiziosa, una vera pioniera. Oggigiorno tutti pensano che allora ai ragazzi interessasse a far parte dei pionieri perché costretti, non ci costringeva nessuno. Diventare pioniere era il sogno di tutti i ragazzi, marciare insieme, al rullo del tamburo, al suono della cornetta. Cantare in coro le canzoni dei pionieri, paese natale da amare per la vita, non c'è altro è uguale. Dell'Aquila potente agli aquiloti a milioni, di noi può andar fiera la nostra nazione. Sulla famiglia c'era comunque la macchia di papà che era stato in galera e mamma aveva paura che non ci accettassero nei pionieri o non subito. Quanto a me desideravo solo stare insieme a tutti gli altri, ci tenevo assolutamente. I ragazzini della mia classe mi sottoponevano degli interrogatori con domande trabocchetto. Tu perché tieni per la luna o per il sole? Devo sempre stare attento per la luna, giusto, per la nazione sovietica. Avessi detto per il sole, per il maledetto Giappone, avrebbero cominciato a prendermi in giro, a mettermi alla berlina. Quando ci facevamo dei giuramenti si diceva parole di pioniere. O lo giuro su Lenin. Il giuramento più solenne era lo giuro su Stalin. I genitori lo sapevano, quando dicevo così voleva dire che non poteva essere una bugia. Mio Dio, non è di Stalin che voglio parlare, ma della nostra vita di allora. Mi sono iscritto a un circolo amatoriale e ho imparato a suonare la fisarmonica. Mamma ha ricevuto una medaglia come lavoratrice d'assalto. Non era tutto uno schifo, una vita da caserma. Nel campo di prigionia papà ha avuto spesso occasione di battersi in persone colte e di cose interessanti non ne ha mai più incontrate in vita sua. Alcuni di loro scrivevano poesie, nella maggior parte dei casi riuscivano a sopravvivere. Lo stesso i preti, loro pregavano. E papà aveva voluto che tutti i suoi figli continuassero a studiare, era il suo sogno. Siamo tutti a 4 diplomati, ma ci ha anche insegnato a manovrare l'aratro e a falciare l'erba. Io so caricare il fieno, legare i covoni e ammonticchiare all'aperto. Papà riteneva che imparare queste cose potesse un domani esserci utile, e aveva ragione. Adesso mi è venuta voglia di ripensare a quei tempi. Voglio comprendere ciò che abbiamo vissuto, non solo la mia vita personale, ma quella di tutti. La nostra vita sovietica, non posso dire di essere entusiasta del mio popolo o dei comunisti, o dei nostri leader comunisti, specialmente adesso.
Oggi si sono tutti immeschiniti, imborghesiti, vogliono una vita comoda, facile, consumare, consumare nient'altro, raffare. E anche i comunisti non sono più quelli di prima. Abbiamo dei comunisti con un reddito di centinaia di migliaia di dollari all'anno, dei milionari, con un appartamento a Londra, un palazzo a Cipro. Che comunisti sarebbero? In che cosa credono? Se glielo chiedi ti guardano come se fossi una povera scema. Non venga a raccontare a noi le favolette sovietiche, non è il caso. E che paese hanno distrutto, l'hanno svenduto a prezzo di realizzo. La nostra patria, perché quei pochi possano sputare su Marx e viaggiare su e giù per loro, per l'Europa. Sono tempi spaventosi come quelli di Stalin. Scriverà anche questo, dubito, che non ci creda lo vedo. Non ci sono più i comitati regionali, neppure quelli provinciali. Hanno voluto smantellare il potere sovietico e in cambio di cosa? Un ring, una giungla, il potere dei banditi che si sono gettati sulla torta a chi arrivava per prima per la fetta migliore. Mio Dio, Kubayas, il capomastro della perestroika. Adesso tiene conferenze in tutto il mondo e si vanta. Di che cosa? Del fatto che negli altri paesi il capitalismo ci ha messo secoli ad affermarsi, mentre da noi è tutto in 3 anni. L'hanno fatto con perizia chirurgica. E se qualcuno magari esagerato a riempirsi le tasche? Cosa sarà mai? Saranno più onesti i loro nipoti. Ma non è, e sono dei democratici. Tace. Aveva cercato di indossare il completino americano come ci consigliavano zia Sam, ma non c'è niente da fare, ci cade male, non è fatto per noi, ecco. Non ci siamo precipitati sulla libertà, ma sui jeans, i supermercati. Ci hanno fatti su con delle competizioni sgargianti. Adesso anche da noi nei negozi c'è di tutto in abbondanza. Ma le montagne di salame non hanno niente a che vedere con la felicità, con la gloria. Eravamo un grande popolo, ne hanno fatto un popolo di trafficanti, sciacalli, di bottegai e manager. Quando è arrivato Gorbaciov, si è parlato di tornare ai principi leniniani. Grande fervore, eccitazione, era tanto che il popolo aspettava dei cambiamenti. A suo tempo avevano sperato in Andropov, un KGBista, certo. Prova a spiegarglielo, il PQS ormai non faceva più paura a nessuno. Le sfaccendate attorno a un chiosco di birra potevano insultare il partito a più non posso, ma il KGB no. Mai. Non ci pensavano nemmeno. È troppo inciso nella memoria di tutti. Si sapeva che quelli erano ragazzi in grado di ristabilire l'ordine, con mano di ferro, a brusca dei strilli, marchiando a fuoco, non per rifriggere le salse banalità. Ma Gengis Khan e la servitù della gleba hanno gustato qualcosa di nostalgia. Per noi è scontato che per ottenere qualcosa ci voglia il bastone, non se ne può fare a meno. E Andropov da lì ha cominciato, dallo stringere le viti. Erano tutte allentate, la gente andava al cinema, ai bagni, a fare acquisti in orari di lavoro. Prendevano il tè, la milizia ha cominciato a fare dei controlli a sorpresa, delle rettate. Controllava i documenti e arrestava gli assenteisti direttamente per strada, nei bar, nei negozi, e li segnalava ai responsabili degli uffici. Fioccavano multe e licenziamenti, ma Andropov era molto malato. È morto quasi subito e ne abbiamo sepolti parecchi, uno dopo l'altro, Brezhnev, Andropov, Chernenko. Avrà senz'altro sentito la storiella più raccontata prima di Gorbaciov. Trasmettiamo un comunicato dall'agenzia TASS.
di scappare certo da ridere, ma è appena morto anche il nuovo segretario generale del comitato centrale del PQS. Il papà lo sghignazzava nelle sue cucine e noi nelle nostre. Sul nostro metro quadrato di libertà, quello delle 4 chiacchiere in cucina, ride. Ricordo perfettamente che durante le conversazioni alzavamo il volume del televisore, la radio, tutta la scienza. Ci insegnavamo a vicenda come fare perché gli agenti del KGB che erano all'ascolto nelle conversazioni telefoniche non riuscissero a sentire niente. Sveltrare Alex, tempo di seconda mano.